Il nostro telecameraman, eccolo Eccomi, eccomi, ci sono E lo sai lì, c'è? Vai a dove? Vai, faccio la buona la cosa Dopo, dopo Ma io ho paura di sentire No, devi prendere il soltanto Ma io ho la un'esercizio locale Tu non avevo 40 anni di scuola, c'è un'esercizio Oh, voglio vivere, ma tu non ho volto un po' Sei pronta, te le canano? Sì, sì Guarda, vieni qua A tua voglia Sì, sì A buona Banzai Banzai Banzai